Non siete pronti? Perché la vecchia Croatomist è finalmente tornata tra di noi! E quindi... BAM! Salve a tutti ragazzi, benvenuti tutti quanti su questo nuovissimo video! Finalmente la vostra Croatomist, la OG Croatomist, è tornata tra di voi! Quindi come state ragazzi? Spero tutto bene! Come potete vedere, sì ragazzi, dopo tanto tempo, tanti mesi, alla fine ho deciso di ritornare rossa! Quindi ragazzi, prima di cominciare con il video, se siete felici di questo ritorno della vostra Croatomist in full red, lasciate un bel like e scrivete qui sotto nei commenti se siete felici o meno! Ho perso questa decisione dopo tanto tempo perché ragazzi, lo sapete, il rosso è un colore che a me appartiene, mi mancava particolarmente e ormai si sa che è il simbolo del mio canale, comunque di me come sono fatto io come persona. Quindi non potevano ritornare ad avere i capelli rossi. Ma comunque, a prescindere da questo, oggi andrete a vedere una bellissima partita che ho fatto in arena su Fortnite in solo, che ovviamente non potevo non vincerla. È stata una partita molto molto interessante perché alla fine della partita ci sono stati dei piccoli problemi che non avrei dovuto vincere la partita, ma alla fine la Queen trova sempre una soluzione a tutto. Io vi ricordo ragazzi che mi potete trovare in live streaming su Twitch tutti i giorni, dalle 15 di pomeriggio fino a unica tirata fino a notte. Inoltre vi ricordo di iscrivervi al canale qui su YouTube e lasciare ovviamente un mi piace a questo video per supportarmi, se siete che ti dici anche del ritorno di Corato Misty Red. E poi vi ricordo anche di seguirmi su Instagram, molto molto importante, link in descrizione. Quindi ragazzi non perdiamoci in chiacchiere, godetevi il video e buona visione. Grazie a tutti. Stai calmo. Giustamente tutti contro di me. Grazie a tutti. Stai a giocare. Stai messo meglio di me e hai perso il fight. Stai messo meglio di me e hai perso il fight. Poni, stai messo meglio di me e hai perso il fight. Sì. No, stai messo. Dai che p***o Ma questo dove c***o viene? Ah mi c***o è il c***o Dai Dov'è il coraggioso che sta camperato? Che viene fuori safe Dai Dove sei il coraggioso? Se ne è scappato veramente Oh mio dio Se ne è fuito ragazzi Non ho parole Con il boxato devi stare pure zitto Niente Tutti che scappano Se ne è fuito nel nulla Comunque è stato bello Full boxarlo E fare solo colpi da 22 Col pompa verde È stata Un'emozione Devo dire Molto strabiliante Senti come spinge Ci metti Se ci metti di sottofondo Pazzerello Sarebbe proprio il mix perfetto Dai nel buco Porra Ah fra Non mi sparare Mi in c***o Te lo giuro Mi sali nervoso Mi sali nervoso Don't do this No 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 Don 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 Volevi cecchinarmi E io io E io io Why? Deve andare in safe Dai Don't scass the balls Ho preso il palo Fratelli No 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 Via Ti hanno cecchinato? Pagliaccino Ti hanno cecchinato No quanto mi dispiace Mannaggina Mannaggetta Ma come ti hanno cecchinato? Raga donna Ti devo spaccare Te lo giro Dai Io ho fatto dopo 26 bianche Se è beccato pure la cecchinata Perché non muore? I don't wanna close my eyes Ohioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioioio A pushare Mi fai rimboccare un attimo la manica Mamma mia che p***a che sei No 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 Ho tanta paura ragazzi non ho materiali Ho tanta paura Mi serve una kill per forza Allora la mia posizione ragazzi Si potrebbe definire come la m***a Potrebbe essere la m***a come è fatta Perfetto Via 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 Non ho mazzo Cioè 340 build non mi basta 340 mazzo non mi basta Magari 340 build Mi vede che non ce l'ho nel bush Scusami non lo faccio più giuro Mat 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 Pesso di m***a Puoi fai essere così Volevo chiudogli la scala Cioè volevo fare il muro per far vettare dal bazooka Ma il muro non si poteva fare perché c'era Il murettino di legno piccolo Popi popi Ok chill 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 Ragazzi voi credete in Gesù Cristo? Voglio una risposta sincera O si o no Ma non Ti deve venire una diaria cronica stanotte Che te lo giuro ti devi smerdare le mutande così tanto forti Che non avrai più per il resto della tua vita No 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 Non ti ho toccato Don't worry No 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 Mamma paura No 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 Allora ma ti ho insultato la madre? No È in bot Codo come un c***o di liceo appena nato No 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 Mannaggia mia madre E si torna Con il botto Let's go baby Prima win con i capelli rossi Qua ci vorrebbe una bella canzone ma